Schifoso il nome. Ma come cazzo? Donne e bambini, eh? Vigliacco schifoso! Tieni a freno quella stronza di pomone. Chi cazzo credi di essere per venire qui a insultare i miei migliori amici? Ma fa' cuna fare di qui, adesso fanno la testa a calci! La violenza è sempre la tua unica risposta, eh Jake? Usarla qui è già una cosa che fa schifo, ma l'hai portata anche a casa e stronza io che te l'ho permesso! Ma che dici? Che cazzo ti prendi adesso? È stata la violenza che ha ucciso la mia Grace. Grace, lei non sapeva neanche che cos'è la violenza, Jake. Ma abbiamo fatto di tutto perché ce l'avesse addosso. Grace si è solicitata! Schifoso bastardo! È stato questo stronzo che l'ha costretta a farlo! Ehi, io non ho proprio idea di che cosa passa. Stronzo migliato! Sì, Tonica! Schifoso animale! Hai violentato una ragazzina di 13 anni e te ne stavi a bere con suo padre mentre noi la seppellivamo! Tua moglie è completamente pazza. Trisciava in giro per casa mia e metteva le sue luride, schifose mani di merda addosso alla mia bambina! La mia Grace! Non sei nel tuo villaggio di merda adesso! Non venire qui ad accusare di merdati i miei amici! Ehi, calma, amico. Senti, siamo tutti troppo nervosi. Siamo una famiglia, giusto? Bess, siediti. Bevi una birra. Io non bevo con lo stesso azagliare! Leggilo! Leggilo! Non si o bolle. Non si o bolle. Non si o bolle. No, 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 no! Andiamo, figlio!